Bentornati a Football Benchmark, bentornato anche ad Andrea Sartori, Global Head of Sports di KPMG. Oggi insieme a te vogliamo analizzare la Roma americana, quindi la Roma di Pallotta. Che cosa ha portato Pallotta nella capitale a livello sportivo, naturalmente, visto che dei risultati sportivi poi si farà la riga finale alla fine della stagione. Il trend però dell'impegno di Pallotta all'interno della Roma lo possiamo già comunque analizzare per capire anche quale può essere la prospettiva futura della Roma anche a livello sportivo. Siamo partiti insieme a te ad analizzare i dati dalla stagione 2010-2011, l'ultima stagione dell'era Sensi, fino ad arrivare naturalmente a quella analizzata con i vostri bilanci 2015-2016. C'è una crescita importante del ricavo operativo, considerando anche i ricavi che arrivano dalla UEFA, rispetto alla prima stagione Sensi, con una crescita graduale nonostante la contrazione del primo anno americano. Sì. Ecco, questa grafica fa vedere un dato fondamentale, l'importanza di qualificarsi per la Champions League e i ricavi che la Champions League può portare. Perché nell'era Pallotta, i primi 3 anni la Roma non ha partecipato alla Champions League e vediamo che i ricavi totali sono al di sotto dell'ultimo anno della famiglia Sensi. Nel momento in cui nella stagione 14-15 la Roma è arrivata in Champions League, i ricavi sono cresciuti. Quello che è importante dire, tu facevi accenno cosa ha portato la famiglia Sensi, posso dirti cosa non ha portato e a mio avviso è una sorpresa quando si va a vedere i bilanci e le aspettative di un'acquisizione di una proprietà americana, i ricavi commerciali. La famiglia Sensi nell'ultimo anno aveva ottenuto dei ricavi commerciali di 35 milioni di euro. Se guardiamo gli ultimi 5 anni della gestione Pallotta, solo 2 volte si è riusciti ad ottenere di più, una volta con 36 milioni e una volta con 37 milioni. Nonostante un background o un know-how diverso. Molto commerciale, cioè io mi sarei aspettato che la proprietà americana avesse portato dei benefici a livello di vendita nel merchandising, sponsorizzazione. Non dimentichiamoci che la Roma gioca dal 2013 senza uno sponsor sulla propria maglia. Altro aspetto che abbiamo imparato ad analizzare nei conti delle varie società calcistiche è quello dei ricavi da stadio. Anche qui, rispetto ai dati che analizzeremo insieme a te, c'è un buon margine di crescita e forse la Roma già la strada l'ha individuata. La crescita che può avere la Roma rispetto a quello che può fare nei ricavi da stadio è perché probabilmente l'Olimpico è un po' troppo grande rispetto al bacino d'utenza della Roma, o si pagano i risultati e quindi è per questo che non viene riempito l'Olimpico? Le due cose vanno un po' assieme, cioè chiaramente se tu hai dei successi sportivi molto importanti a livello di campionato e di partecipazione Champions, è chiaro che la gente va più allo stadio. Però probabilmente lo stadio della Roma, che ha circa 73.000 posti, è forse un po' troppo grande per la Roma e certamente troppo grande per la Lazio. Perché queste sono le ultime 5 stagioni ed è la media degli spettatori per ogni anno. Esatto. Al massimo viene riempito al 60%. Nella stagione 2013-2014 abbiamo raggiunto il 60%. Se andiamo a guardare gli altri stadi da quasi 80.000 e più posti in Europa, sono, è vero, di squadre probabilmente più prestigiose, con tutto il rispetto per la Roma, quindi Barcellona, Manchester, Bayern, però vengono riempiti quasi al 90%. Certo. Addirittura di più. Questa è la percentuale degli anni di cui parlavamo, no? Esattamente. Se guardiamo le grandi squadre europee, il Barcellona che ha uno stadio da circa 100.000 posti, il Real Madrid e soprattutto le tedesche, Borussia Dortmund e Bayern Monaco, che però hanno delle politiche di prezzo tutto sommato molto, direi, modeste rispetto ad esempio alle squadre inglesi, non c'è paragone. La percentuale di riempimento è superiore al 90%. Ma lo stadio nuovo aiuta e si possono fare più ricavi con uno stadio più piccolo? Allora, prima di tutto lo stadio nuovo dovrebbe essere strutturato, dimensionato al bacino d'utenza della Roma. Quanti posti secondo te? A mio avviso tra i 50 e i 55.000 posti sarebbe la dimensione ideale dello stadio. È una questione di domanda e di offerta. Se tu hai uno stadio troppo grande
a un certo punto, soprattutto per certe partite, devi abbassare i prezzi per poter portare la gente allo stadio. Certo che se arrivi in un quarto di finale o una semifinale di Champions League, lo riempiresti. È come se la Juventus avesse per la partita col Barcellona uno stadio da 100.000 posti. Certo che lo riempirebbe, ma non puoi mai pianificare uno stadio al picco, lo devi pianificare un po' sopra la media, ecco. Altro aspetto da analizzare per quanto riguarda la gestione della società è naturalmente quanto paghi i giocatori a disposizione e quanto impatto hanno sul ricavo. Anzi, sul ricavo, ho detto bene. Il ricavo della Roma è quello in rosso, la percentuale di incidenza degli stipendi è la colonnina in blu. Anche qui, dall'era Sensi, quindi prima stagione 2011-2012, piano piano la Roma con il picco 2013-2014 è riuscita a rientrare nei famosi, magari un po' a fatica, parametri UEFA del fair play finanziario. Luca, solo per correggere una cosa, i valori in rosso sono gli stipendi, okay. non sono i ricavi. Hai ragione tu, infatti c'è scritto anche sopra, vedi, stipendi. Non c'è problema. Però quello che vediamo è che i valori degli stipendi che includono calciatori, staff tecnico, staff medico e diciamo la dirigenza, quindi includono tutto, sono cresciuti, però i ricavi fortunatamente sono cresciuti più velocemente rispetto ai costi. L'impatto, il rapporto stipendio-fatturato c'è stato un decremento. Non dimentichiamo che la Roma nella stagione 2015 ha firmato un accordo per la UEFA relativamente allo sforamento di alcuni parametri del financial fair play, uno dei quali è il rapporto stipendio-ricavi in eccesso del 70%, e abbiamo visto nella grafica come ci stiamo avvicinando. Ecco. Altra cosa interessante è capire se io spendo quanti punti faccio. Sì. E quindi nell'era americana quanto è costato un punto alla Roma? E obiettivamente una piccola sorpresa c'è, perché nonostante una spesa alta la Roma in questa speciale classifica è terza. La Lazio riesce a performare meglio, il Napoli, ne avevamo parlato anche nelle precedenti puntate, è sicuramente virtuosa, ma la Roma riesce ad essere come dire, più brava a fare più punti con meno soldi. Possiamo definirla così? Sì. Attenzione, questo è un valore aggregato delle ultime 5 stagioni. Abbiamo preso le ultime 5 stagioni e le abbiamo divise quindi il totale dei costi degli stipendi diviso per il numero di punti realizzati. Chiaramente la Juventus è quella che, avendo vinto 5 volte lo scudetto, ha fatto più punti. Secondo è il Napoli. Che però vediamo in questa classifica, pur essendo secondo in questa classifica, ha speso più o meno la metà della Juventus e, se vediamo, molto meno di Inter e Milan, che a livello sportivo sono molto indietro rispetto al Napoli nelle ultime 5 stagioni. La Roma è a 1,7 milioni, però quest'anno in cui è stata eliminata nei gironi di Champions, però quantomeno è arrivata terza, l'anno scorso aveva speso 2,8 milioni. Cioè, se tu non spendi non raggiungi il risultato sportivo, certo, però devi anche spendere in maniera intelligente. Un ottimo esempio è la Lazio e il Napoli. Il player trading invece, che è la compravendita di giocatori, anche qui rientriamo nei parametri del fair play finanziario, è un altro aspetto su cui deve essere giudicata una società, e anche qui il trend, per le necessità anche che ci sono state di rientrare nei parametri del fair play finanziario, è un trend positivo per quanto riguarda i ricavi. Non so dal punto di vista dei tifosi se questo possa essere un vantaggio o meno, perché significa che hai venduto bene, però la Roma è una società che soprattutto nelle ultime 2 stagioni ha venduto molto bene. Ha venduto molto bene e ha dovuto vendere. Esatto. Ha dovuto vendere perché stava sforando in alcuni, diciamo, parametri del fair play finanziario e di conseguenza ha ridotto le perdite nell'ultima stagione grazie praticamente alla vendita di Gervinho, Romagnoli, Bertolacci e Pjanic, che è stato contabilizzato prima del 30 giugno 2016. Però è stato in un certo senso una necessità. Per quanto riguarda invece il valore contabile della rosa, qui non ci sono dubbi, la crescita è esponenziale rispetto al passato, no? La Roma ha una rosa più ricca. La Roma ha una rosa più ricca e ha dovuto praticamente investire nell'acquisto di giocatori più bravi al fine poi di ottenere determinati risultati sul campo.
se non spendi e non selezioni, però devi essere anche bravo a spendere e quindi compri i giocatori bravi che vadano a rendere, non ottieni il risultato sportivo. Rispetto, e qui la mia curiosità si trasforma in domanda per te, rispetto alle altre squadre italiane, le più importanti, la Roma ha un valore di rosa contabile più alto di tutti, più alto addirittura della Juventus. Sì. Significa che i giocatori della Roma valgono sul mercato più della Juventus o no? No, qui bisogna distinguere tra il valore contabile a bilancio e il valore di mercato. Sono due cose, sono due cose diverse. La Juventus ha un valore netto contabile inferiore perché parecchi dei suoi giocatori sono stati pienamente ammortizzati perché sono in rosa da anni. Bonucci, Buffon, Chiellini, Barzagli, alcuni vengono dal settore giovanile come ad esempio Marchisio e di conseguenza il valore netto contabile della Juventus è inferiore. La Roma ha acquisito molti giocatori nuovi che devono essere ammortizzati. Questo è un paragone tra le società italiane e tendo a sottolineare ancora una volta l'ottimo lavoro del Napoli. Con una rosa che ha un valore contabile di 60 milioni ha ottenuto dei risultati sportivi che sono pari o superiori a quelli della Roma negli ultimi 2 o 3 anni. Non vedete il Milan perché è un bilancio ancora da giudicare, no? Esattamente, ci manca il bilancio. Non ce lo siamo dimenticato, è una dimenticanza voluta. Esatto. Quindi in conclusione il consiglio, fra virgolette naturalmente, che puoi dare alla Roma di Pallotta è: continuate così da un punto di vista sportivo, vendete più magliette? Mettendola in soldoni. Guarda, il consiglio giusto è: fate uno stadio che abbia un costo di sviluppo che sia proporzionato alle capacità di spese della società, che abbia una dimensione corretta per il bacino di utenza, aumentate i ricavi commerciali e sono sulla strada giusta a livello di profittabilità. Non dimentichiamoci che la Roma nei 5 anni di Pallotta ha accumulato oltre 190 milioni di euro di perdite, che è un valore impressionante. Grazie allora ad Andrea Sartori, l'appuntamento con Football Benchmark tornerà la prossima settimana e quindi non mi resta che augurarvi buona serata.